له الشكر مني راجيا منه مطلبي بلا كلفة مني وقد زال مغرمي لئن غرني من غره الظن حاسدا فما غرني من قادني بالتكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Nell'ambito dell'organizzazione di Grande Magal di Touba, Dairatu Rawdur Rayahin organizza una serie di trasmissioni televisive per meglio divulgare l'insegnamento di Sheikh Ahmadou Bamba. Tra queste lingue l'italiano. Abbiamo l'onore qui di ricevere il signor Hamza Diakhaté, direttore delle scuole privato Sheikh Abdul Ahad, è un membro anche della famiglia, uno che ha vissuto tante esperienze, tra cui diversi anni in Europa e anche che ha scritto tanti libri. Perciò, signor Diakhaté, buonasera. A lei, buonasera. Parliamo questa sera, abordiamo questo tema con 4 punti, diciamo 3 punti. Il primo, la storia del Magal, e poi il significato del Magal e come si celebra questo Magal. Cominciamo con la storia del Magal. Signor Diakhaté, come si celebra, cos'è la storia del Magal? Grazie signor Kébé. Innanzitutto vorrei iniziare i miei propositi dicendo questo che segue. Bismillahirrahmanirrahim. Nel nome di Dio, il misericordioso, il clemente, pace, benedizione sia sul profeta dell'Islam e dell'umanità, nostro maestro Muhammad, sulla sua famiglia, sui suoi virtuosi compagni e sul suo servitore, il pioniere della rivoluzione islamica pacifica in Africa, nostro guida Sheikh Ahmadou Bamba, e su tutta la umma islamica. Innanzitutto vorrei rivolgere le salutazioni più sincere ai nostri dignitari, ai dignitari della confraternita, alla testa di loro il Califo generale Sheikh Sidi Mokhtar. Vorrei anche, signor Kébé, incoraggiare l'associazione Rawdur Rayahin che organizza queste trasmissioni televisive, come lei ha detto, nell'ambito ovviamente della preparazione del Grand Magal di Touba, per effettivamente divulgare gli insegnamenti del nostro maestro Sheikhuna Ahmadou Bamba. Allora, per rispondere alla sua domanda, la storia del Magal inizia con la partenza in esilio di Sheikh Ahmadou Bamba. Un esilio che negli occhi del potere coloniale francese significava l'allontanamento del Grand Sheikh dalla sua famiglia, dalla sua patria, però per il Sheikh significava l'accettazione da parte di Dio della sua domanda, del suo augurio, e cioè quello di diventare il servitore privilegiato del profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. L'esilio per lo Sheikh e per i suoi discepoli significa l'inizio delle prove, le prove attraverso le quali doveva accedere al grado supremo di cui parlo tanto poco fa, e cioè l'accesso al grado supremo, il fatto di diventare
tra i compagni privilegiati del profeta Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam e di diventarne il servitore privilegiato. Quindi la storia del Magal è quella dell'inizio delle prove nel 18 del mese lunare, il mese di Safar, donc il mese del calendario lunare. Allora, in primo luogo lo sceicco è stato deportato verso il Gabon, poi quando è tornato in Senegal è stato deportato di nuovo verso la Mauritania, ma tutto l'esilio in Gabon, in Mauritania, in qualche parte in Senegal aveva durato praticamente 7 anni e qualche mese. Però dunque, come ho detto, la storia del Magal consiste nell'inizio delle prove che lo sceicco doveva affrontare per diventare il servitore privilegiato del profeta dell'Islam Sayyidina Muhammad. Quindi se ho capito bene, questa storia qua, questo Magal qua comincia quando il cieco è stato deportato, comincia quel giorno lì o no? Sì, l'inizio delle prove è proprio quel giorno lì. E poi per lo cieco, così arriviamo al significato, se lei vuole. La storia del Magal comincia con l'inizio delle prove, cioè con la partenza in esilio di Sheikh Ahmadou Bamba. Questo esilio è stato deciso da parte del potere coloniale, che per lui significava l'eliminazione fisica del Gran Sheikh, però per il Sheikh significava l'inizio delle prove e l'inizio dell'accettazione da parte di Dio, da parte di Allah subhanahu wa ta'ala, dei suoi auguri, cioè l'augurio di diventare il servitore privilegiato del profeta e di essere tra i suoi compagni privilegiati, come si chiama in arabo Ahlu Badr. Quindi ci sono due campi che affrontano il campo di Sheikh Ahmadou Bamba e quello dell'amministrazione coloniale francese, e ogni parte aveva la sua interpretazione di questa partenza in esilio. Quindi se ho capito bene, questa è la storia di tutta questa celebrazione qua. Quindi cos'è il significato? Se la partenza è la storia, cos'è il significato? Allora, il Magal è un termine Wolof che significa rendere omaggio, cioè omaggio a Dio, celebrare, il termine significa anche celebrare, quindi il Magal è il fatto di rendere omaggio a Dio, cioè il cieco dopo aver affrontato le prove con successo, dopo che Dio sia soddisfatto della sua pazienza, della bravura che ha dimostrato affrontando le prove, Dio le ha significato, perché ho un testo qui che spiega bene che durante il soggiorno a Diourbel, nostro Signore espose a Sheikh Ahmadou Bamba il suo volere e gli comunicò che le prove erano ormai finite, cioè le prove che lo Sheikh affrontava per diventare, come ho detto poco fa, il servitore privilegiato del profeta. Quelle prove lì erano ormai finite. E i magnifici doni che il Signore gli accordò. A che anno, scusami? Sì. A che anno è stato significato questo testo che stai dicendo? No, cioè sto spiegando come è iniziato il Magal, il fatto di celebrare il Magal. Allora, questo è successo a Diourbel, durante il suo ultimo soggiorno a Diourbel. Che anno? Volevo sapere l'anno. L'anno precisamente. In questo momento non ho però negli anni
nell'ultima tappa della vita di Sheikh Ahmadou Bamba, la tappa di Diourbel. Ecco, dunque durante il soggiorno a Diourbel il nostro Signore espose a Sheikh Ahmadou Bamba il suo volere e gli comunicò che le prove erano ormai finite. I magnifici doni che il Signore gli accordò lo spinsero lo Sheikh a rendere grazie ad Allah e al suo profeta Sayyidina Muhammad. E quindi lì decise, cioè lo Sheikh decise di richiamare tutta la comunità musulmana in modo generale e tutta la comunità Murid, la comunità dei discepoli Murid in particolar modo, per renderla partecipe del messaggio ricevuto, dicendo così. Lo Sheikh sta dicendo: riguardo alla misericordia che Allah mi ha concesso, la mia sola e suprema gratitudine non basta più. Domando a colui che ne ha la possibilità di associarsi a me nell'omaggio, cioè Magal, che rendo al mio Signore. Fino ad oggi lui mi ha esaudito al punto che ho ottenuto tutti i privilegi che cercavo. Ecco, vedi, tutti i privilegi. Il Sheikh cercava il privilegio di diventare il servitore, l'unico servitore valido del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quindi il significato è il fatto di rendere omaggio a Dio subhanahu wa ta'ala, lodandolo, ringraziandolo, lodando anche il suo profeta. Però il fatto di rendere questo omaggio consiste in atti di ringraziamento, come ospitalità, veniamo su questo, culto e tutto quanto. Sì, sì. Signor Diakhaté, se ho sentito bene, la storia del Magal inizia quando questo Sheikh qua è stata preso in ostaggio, diciamo. Esattamente. E il significato è quando ha ricevuto tutte queste tutto quello che cercava, diciamo, in questo viaggio. I privilegi. Adesso diciamo come celebrare questo Ndigal qua. È un Ndigal, diciamo, farlo qui in questa città e celebrare in questa città insieme. Quelli che vivono in Italia o in Europa possono anche farlo lì. Come si celebra questo? Bene, allora all'inizio lo Sheikh aveva chiesto ai suoi discepoli, quando arriva questo giorno qui, il 18 di Safar, di celebrarlo a casa sua, immolando per esempio un pollo, un montone, quello che può fare. Sì, sì. Per essere felici, diciamo. Sì, per, questo è un modo di ringraziare Dio. Sì. Di ringraziare Dio, ospitando dei parenti, degli amici, dei condiscepoli e tutto quanti. Adorando Dio, facendo dei atti di adorazione come le preghiere, le invocazioni e tutto quanto. Quindi all'inizio lo Sheikh non aveva detto ai discepoli di venire qui a Touba per celebrare il Magal, celebrare questo evento, ma ognuno poteva farlo a casa sua. Però la comunità Murid non si riuniva per celebrare il Magal. E sotto il califato di Sheikh Mohammed Fadel Mbacké, il secondo califo generale dei Murid, che la comunità cominciava a celebrare il Magal a Touba, perché lo Sheikh Mohammed Fadel aveva chiesto a tutti i discepoli Murid, ai correligionari musulmani, quando arriva il 18 di Safar, che loro vengono qui a Touba per celebrare insieme il Magal. Quindi il modo collettivo, il modo di celebrazione collettiva ha iniziato con il califato di Sheikh Mohammed Fadel Mbacké. Volevo ritornare su questo punto di sacrificare quelli che vivono in Europa, che non riescono anche a fare questi rituali qua, sacrificare un montone, riescono, c'è un modo per festeggiare anche loro? Sì, assolutamente sì, perché ecco, vedi, il Magal ha principalmente tre pilastri, diciamo così. Il primo pilastro è quello di adorare Dio, il secondo
ospitare, cioè offre da mangiare, da bere, eccetera. Far felice la famiglia, diciamo. La famiglia, gli amici, tutti quanti. Questo, sì. Esatto. L'ultimo è il ringraziamento, cioè i canti, come si dice ancora, smoldi i poemi di Sheikh Ahmad Bamba, come si dice, le Khasaid. Leggendo le Khasaid. Leggendo il Corano, leggendo Khasaid, cioè Khasaid sono testi poetici scritti da Sheikh Ahmad Bamba. Che ha anche un significato spirituale. In modo smoldiato, cioè in modo di, come in canzone, diciamo così. Come canzone. Allora, dunque i pilastri del Magal sono tre principalmente. Il culto riservato esclusivamente a Dio, le lode destinate, cioè dedicate al suo profeta, e poi il ringraziamento attraverso le offre di cibo, cioè un pranzo speciale offerto agli ospiti che vengono qui a Touba per celebrare il Magal. Signor Hamza, ricordiamo ai telespettatori che siamo qui nell'ambito della preparazione di Grande Magal Touba che sta organizzando Daira Raud Rayaahin per meglio divulgare l'insegnamento di Sheikh Ahmad Bamba. Abbiamo poco tempo, dobbiamo trattare anche, ho letto nei tuoi iscritti, vedo che tu ti scrivi tanto, nei iscritti sta come se cercando di giustificare che Magal esiste anche nel Corano. Come puoi spiegare su queste cose qua? Sì, ok. Allora, nel Corano c'è un versetto coranico che secondo me si può applicarsi al caso di Touba. Nel capitolo Ibrahim, versetto a partire dal versetto 36. Mi puoi dire anche in arabo prima e in italiano? Sì, va bene. Allora, il Corano dice questo qui. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Cioè, Abramo disse, o mio Signore, rendi sicura questa contrada e preserva me e i miei figli dall'adorazione degli idoli. O mio Signore, in verità essi già hanno traviato molti uomini, che mi seguirà sarà dei miei. E quanto a coloro che mi disobbediscono, in verità tu sei perdonatore misericordioso. O Signore nostro, ho stabilito una parte della mia progenie in una valle sterile nei pressi della tua sacra casa, cioè la Mecca, affinché, o Signore nostro, assolvono all'orazione. Fai che i cuori di una parte dell'umanità tendano a loro. Concedi loro ogni specie di frutti, forse ti saranno riconoscenti. Ecco, l'ultimo paragrafo dell'ultimo versetto, Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram, risume l'esistenza del Magal nel Corano. Perché ho detto poco fa che il Magal ha tre pilastri: il culto, l'ospita, cioè il fatto di offrire da mangiare, da bere, e il ringraziamento. Rabbana liyuqimu s-salah, questo rappresenta il culto. Rabbana liyuqimu s-salah, cioè perché loro effettuano le preghiere.
faj'al affidatan minan nasi tahwi ilayhim. Questo significa l'affluenza della gente dappertutto del mondo, da tutti gli orizzonti del Senegal, ma anche da tutti i continenti del mondo. La gente viene a Touba all'occasione del Gran Magal. Affidatan minan nasi tahwi ilayhim. warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Questo rappresenta le offerte da mangiare, da bere e tutto quanto. Perché qui a Touba, quando vieni qui per la prima volta, hai l'impressione che l'agricoltura è molto sviluppata qui a Touba. Tutti i frutti, tutte le verdure sono disponibili qui a Touba, mentre non li coltivano neanche qui. Sì, non vengono coltivate qui, vengono da qualche parte del Senegal. Non c'è un versetto anche del Sheikh che dice questo qua? Wajullah al-khairi min al-jihati as-sitt. Non corrisponde assolutamente sì, assolutamente. Quindi attraverso questo versetto si può effettivamente vedere che il Magal viene riassunto in questo versetto in i suoi tre pilastri. E poi vorrei richiamare l'attenzione del pubblico sul fatto che questi versetti qua si trovano nel capitolo in cui si trova anche la parola di Touba, cioè il capitolo Ibrahim. Quindi e se fai il conto veramente adesso mi ricordo e se fai il conto anche signor Salah a partire dal primo versetto che ho citato وإذ قال إبراهيم alla fine del capitolo i versetti sono 18 e 18 è la data del Gran Magal, 18 di Safar. È grave questo qua, questo signor Hamza veramente è una scoperta che bisogna anche approfondire. Visto che abbiamo poco tempo, vogliamo anche abordare alcuni aspetti dei ospiti che vengono dall'Europa, che vivono nelle città occidentali, dove c'è il fumo, c'è il vino, vengono qua. Come devono comportarsi qui, visto che qua è una città veramente un po' speciale? Una città religiosa, una città santa. Consiste nel rispettare i divieti del marabutto, sì, del califfo generale. Ci sono anche dei divieti qua sì. specifici? Esattamente, perché qui nel 1980 il terzo califfo generale dei Murid aveva stabilito un certo numero di divieti. Il fumo, l'uso delle bevande alcoliche, la danza e tutte le manifestazioni folcloriche sono vietate qui a Touba. Quindi l'ospite che viene qui a Touba deve osservare questi divieti e cercano, anche se non è un musulmano, anche se non è ci sono anche tanti italiani non musulmani che vengono qui anche non italiani, con i loro amici senegalesi, anche non italiani, infatti. Diciamo in maniera generale stranieri. Ci sono tanti stranieri che vengono qui a Touba per solamente scoprire cos'è Touba, perché loro sentono parlare di questa città qua. Poi anche hanno amici, colleghi che lavorano là in Europa, vengono anche con loro in vacanza. Anche i turistici senegalesi, c'è un comportamento, i turistici che vengono qui in Senegal, perché al di là del Magal, Touba è una città effettivamente speciale e per cui tanta gente non senegalese vuole conoscere la città e vengono qui in vari periodi dell'anno. Però all'occasione del Gran Magal l'affluenza diventa più importante. Musulmani, non musulmani, senegalesi, non senegalesi, perciò sì. Molte persone vengono qui, però bisogna assolutamente rispettare la volontà delle autorità, delle massime autorità della città, cioè quello di osservare i divieti e magari se non si può possiamo anche andare fuori Touba. Esattamente. Ho capito, sì. Signor, puoi anche sapere quanta gente viene qua in Touba, quanta gente riesce a raggrupparsi qui in Touba durante il Magal? Li puoi anche stimare? C'è una stimazione?
Le cifre, sì. Sì, negli ultimi anni le statistiche avevano previsto circa tra 2 milioni e 3 milioni. 3 milioni, sì. Ma sicuramente i 2 milioni È più sicuro. Sì, la gente che viene qua arriva a questa Verso cifra 2 qua. milioni. Ho fatto questa domanda qua perché vedo che se 2 milioni e diciamo, La popolazione. più la popolazione che sono anche 2 milioni, no, 1 milione. No, la popolazione di Touba non ha ancora raggiunto questa cifra qua. E comunque Touba rimane la seconda città del Senegal, Diciamo dopo la 1 milione, capitale. che sono 3 milioni che raggruppano Questo è questa città ovvio, per sì, è celebrare. ovvio. Questo evento qua mi sembra l'unico nel mondo, perché neanche Mecca riesce a raggiungere questo numero qua. Per quello che ho chiesto questo. Durante Il Magal è l'unico evento del mondo che raggruppa 3 milioni di persone. No, però durante il pellegrinaggio Macca sono 2 l'Arabia milioni. Saudita Sono 2 milioni in questo periodo qui? Sì, perché li hanno abbassato. Non penso che sia così, perché ho visto una ricerca che ha stabilito, parlando del Magal di Touba, ha parlato che il Magal è il quarto radunamento umano nel mondo, sì. Dopo il pellegrinaggio dell'India che si tiene ogni 12 anni, dopo il Festival di Brasile di Rio de Janeiro e il pellegrinaggio di Mecca. Esatto. Ti ringraziamo. Questo domanda qua era solo per sapere la grandezza di questo e l'importanza di questo qua. Chiudiamo qui per ringraziare questo signor Hamza Diakhaté. Ricordiamo il direttore dell'istituto scolastico, la scuola privata Sheikh Abdul Ahad, uno che è un ricercatore anche, uno che ha vissuto tanti anni in Europa, parlavo di questi temi qua, la storia del Magal, il significato e anche come si celebra questo Magal. Vi invitiamo a venire tanti e vi auguriamo un buon soggiorno in questo Magal. والسلام على من اتبعه. له الشكر مني راجيا منه مطلبي بلا كلفة مني وقد زال مغرمي لئن غرني من غره الظن حاسدا فما غرني من قادني بالتكرم